Da 37 anni guardo il fuoco, la palpebra si contrae, la mano si copre di sudore. Sequestrati i documenti, il poliziotto va in un'altra stanza. Eretto in fretta, svogliatamente l'obelisco finisce fra le nubi e, pare una scia di cometa, una sfide ai Deuclide. Notte, arrivato alla canizie, ceni solo, bestia da soma a te stesso, a te stesso padrone. L'Alaska secca taglia un titolo a caratteri cubitali, sull'eruzione di un vulcano, il diavolo sa dove, in altre parole, in altro ambiente. Giace puntando la coda sulla rubrica, di vieti del giorno. Io capisco soltanto il ronzio della mosca, nei bazar dell'oriente, sul marciapiede, a due passi dall'albergo, come un pesce nella rete. Il viaggiatore afferra l'aria con la bocca spalancata, dolore forte che ti ammazza in questo mondo e nell'altro continua.